ed allottati con le lotte scure, che morse la signora dell'amore. Hanno ammazzato due felici cori, cielo trabocco e non si può parlare. Il 4 dicembre del 1563 viene consumato nel castello di Carini un efferato crimine. Vittima è la baronessa, uccisore il padre. L'autore del delitto, uno dei personaggi più potenti del regno, impone il silenzio sulla fosca vicenda, nella quale è implicato l'onore della casata. Parlarne costituisce reato ancor più grave del delitto. Chianci Palermo, Chianci Siracusa, in Carini c'è lo lutto per ogni casa. Con la portao sta nova dolorosa, mai pace pozza vira la sua casa. Ai la mente mia tanto confusa, lo cuore abbunna, lo sangue stravasa. Vorrei una canzonetta rispettosa che ancisse la colonna alla mia casa. La meglio stidda che rideva in cielo, anima senza manto e senza velo, la meglio steggia di la Serafine, povera baronessa di Carini. Povera baronessa di Carini, quando affacciava pareva la luna che specchiava marini, una in cielo e l'altra li barcona. Arrestorava tutti i meschini, arriparava ogni mala sfortuna, ed i soggenti, lontani e vicini, amavano con l'arma la paciona. Ora spaccato eddu felici cori, e di lo chianto siciliani mori. Sango la torre e sossango l'altare, e non ne resta chi lo lacrimare. Il poeta invita la natura a piangere la morte della baronessa. Sciumi, montagne d'arboli, chianceti, sole con la luna, che non affacciate, la bella baronessa che perdete vi guardava con gli occhi innamorati. A cedrozze dell'aria, che volete? La vostra gioia amato la cercate. L'arcuzzi dello mare che niscite, li velidri spingiteli allottate. Carinisi, chiancitevi la sditta, lo gran corozzo che non va rizzetta, l'occhiozze da voccozza benedetta, oh Dio che manco l'ombra ne resta. Ma c'è lo sangue che grida vennetta, rosso allo muro e alla vennetta aspetta. Arrera una sipala maleritta, ammucciata c'è sempre una scopetta. E c'è govene copperi di chiommo, chiddo che solo governa lo mondo. E c'è govene col lento camino, sempre di onci armazza di Caino. Nudro di potti di ciore parare, nudro la vitticchiola tua fazzone, nudro per l'arma tovi innappriare sopra la tua balata a dinocchione. Povero ingegno mio, mettete l'ale, dipingimi sto neuro dolore, per tante larme scrivere e annotare, vorrei alla mente di re Salomone. E come Salomone la vorria, che a fondo mi portavo la sorte mia, la mia barcuzza fora porto resta, senza temoni e menza la tempesta. La mia barcuzza resta fuori porto, la vela rotta e lo pilota morto.
attorno al castello di Carini, il vernagallo, bello e gentile, passa le sue giornate come l'ape attorno al fiore, pronto a coglierne il miele. Attorno al castello di Carini ci passa e spassa bello cavaleri, lo vernagallo di sangue gentile che di la gioventù l'onore tiene. Di come a Narba fino a insabbonire, sempre di vista le finestre tiene. Giria come la puzza in salaprile, intorno all'iciore a cogliere lo mele. Ed ora Triluchiano vi compare sopra d'un paio che vola su anzali. Ora dentro la chiesa lo trovate che sfa idea di l'occhi innamorati. Lo giglio fino che l'odore spanne, ammugliatello alle sue stesse fronne, vuole scansare l'amorosi affanni. E a tutte ste premore non risponde, ma dentro a giuma di potente ciamme, vascia sennata e tutta si confonde. Amore che mi tieni a documanne, unne me porti, dolce amore, unne. E sempre che lo senzio ci smacedda, chi ave davanti da figura bella. E sempre più lo senzio ci smacina e dice come a regge Caterina. E sempre più ci perde lo valore che tutte cose domina l'amore. Sto cioriddo nasceu con l'autriciore, spampinava di marzo a poco, aprile e maio ne godio l'odore, con lo sole di giugno pigliavo fuoco, tra case ricche o tra capanne scure, l'amore quando è amore trova loco. Non si perisce in mezzo alle fortune, non si spaventa in mezzo dello fuoco. E di tutore sto gran fuoco aggiuma di tutore e non consuma. Sto gran fuoco a giocare una vita e tira appresso come calamita. Che vita ruce, canudda la vince, godere allo colmo della rota. Lo sole di lo cielo passa e vince, li stelle alle amante fanno rota. Una catinedda, li coruzzi e sinci, battono tutte ruoie sopra la nota e la felicità che li dipinge attorno di oro e di rosa. Ma l'oro fa la invidia dicendo, la rosa è bella e fresca per un momento. L'oro a sto mondo è una scuma di mare, secca la rosa e la spina compare. Informato da un tristo monaco, invidioso della felicità dei due amanti, il barone padre parte di notte da Palermo in compagnia di fedeli servitori per vendicare l'onore della famiglia, oltraggiato dalla figlia. Giunto al castello di Carini, da cui poco prima era uscito il vernagallo, senza ascoltare le preghiere di chi sul punto di morire invoca un confessore, uccide barbaramente la figlia. Il poeta, riprendendo la sua canzonetta rispettosa, intona ancora una volta il canto funebre, esortando gli abitanti di Carini a rendere i dovuti onori alla baronessa. Lo barone di caccia via tornato, mi sento stanco, voglio riposare. Quando alla porta si ci ha presentato un monachedro e ci vuole parlare. Tutta la notte in semula hanno stato, la confidenza longa l'hanno a fare. Gesù Maria, che ario annuvolato, chisso della tempesta è lo segnale. Lo monachedro nisceva e ridia, e lo barone solo sdillenia,
di nuvoli la luna s'ammugghiau, cucullau lo Jacobo e sbulazzau. Afferra lo barone spada ed ermo, vola cavallo fora di Palermo, e voi, fedeli, benché notti sia, veniti alle mie spade in compagnia. La stupenda immagine dell'allodola, che si vede troncato il volo dal sopraggiungere dello Sparviero, preludia all'imminente tragedia. Garnateggia calava la chiaria e lussica spuntava di lumare. La lunareggia vola e ciciolia e sausa per lo sole salutare. Ma lo sprivere ci rompe la via, l'ognidda si rivoli per leccare. Timida lo sonido sagnonia, a malapena chi si può salvare. Ed affacciare non azzarda tanto, e che non pensa allo felice canto. Il barone, come uno sparviero, piomba sulla povera baronessa e, senza ascoltare giustificazioni, la uccide. Simili scanto e simili terrori appe la baronessa di Carini. Aveva accompagnato allo barcone lo innamorato per verirlo ire e ripensava alle felici ore che si pigliava le spassi e piaceri, l'occhio allo cielo e la mente all'amore. Termine scemo delle soldi seri. Vio venire una cavalleria, chi se me pace, chi viene per mia. Vio venire una cavallerizza, chi se me pace, chi mi viene ammazza. Signore pace, che vi sto a fare? Signora figlia, vi vengo a ammazzare. Signore pace, aspettatemi un poco, quando mi chiamo lo mio confessore. E aveva tant'anni che la piglia a gioco, e ora va cercando confessore. Chissà non è ora di confessione, e manco di ricevere signore. E come dice stamare palore, piglia la spada e ci passa lo cuore. Tira, compagno mio, non la sgarrare, l'appresso corpo che c'hai di tirare. Lo primo corpo la donna cadio, l'appresso corpo la donna moriò. Un corpo allo core e un corpo un cialerrine, povera baronessa di Carini. Oh, che sconforto per darmi infelice, quando non si vette di non aiutare. A bauttuta cercava l'amici, di sala in sala si voleva salvare. Gridava forte, aiuto Carinisa, aiuto, aiuto, mi vuole scannare. Disse arraggiata, cane Carinisi, l'ultima voce che potesse fare. Non lo scordamolo bene o male, che lo destino mi unci fatale. O cristiani, pensiamo alla morte, la baronessa e la sua mala sorte. Il poeta, ancora una volta, si rivolge agli abitanti di Carini affinché apprestino onoranze funebri alla baronessa. Correte tutti, gente di Carini, ora che è morta la vostra signora. Morse lo giglio che ciurio a Carini, urpanza delle cane e traditura. Suo pace stesso ci spaccao le vine, la fece stare di mille colora. Correte tutti, monaci e parrini, la morta vi domanda sepoltura. Correte tutti con una tovaglietta e ci stoiate la facciuzza bella. Correte tutti con una tovagliola e ci stoiate la facciuzza azzola.